ciao sono leonardo e io sono il babbo di leonardo e oggi non voglio apparire come leonardo ma come favij e chi è favij? è un programmatore di videogiochi ha fatto moltissimi video ci ha fatto addirittura un libro e che cosa c'entra con la sigla di cani il guerriero? anche lui è un suo fan ah si? perciò come ha detto mio padre oggi vi canteremo cani il guerriero da due fan come noi ok via mai mai scorderai l'attimo l'acqua di cremono l'aria si incendio e poi silenzio e gli avvoltori sulle case sopra la città senza pietà chi mai fernerà la follia che per le strade va chi mai fernerà le nostre catene figlia quel simponeo ci rifernerà chi mai fernerà chi mai fernerà è sceso come un pulmine dal cielo tes sei tu il nostro buononiero c servi solo al mondo adesso è solo Che sei libero, l'unico, l'ultimo angelo Che sei l'energia, l'azzurra magica Se la cosa non è stella su di noi Quello vuoi Che sei libero, col pugno tuo più forte Tu che ha messo, che ha fatto la morte Che sei libero, l'acciaio nelle mani Tu la mia serata nei domani Mai, mai, scorderai L'attimo, la terra che tremò Mai, mai, tu vivrai Giorni felici Stella del rosa, maggiore stella su di noi Quello vuoi Ed è andata così Dunque, se il video vi è piaciuto Iscrivetevi al nostro canale E ci vediamo a un prossimo video Ciao Ciao, ma noi non abbiamo un canale E vabbè, era per curiosare Eh, va bene Ciao Ciao